Ho pescato un sasso, ho pescato un sasso, guarda che bacino, non c'è paura, ho pescato un sasso pieno proprio, di qui, aspetta invece metto io. Ma che roba? Il mio amico! E' morbido? No. Qua, qua, più qua, non c'è più di nada, stai moda? E' la mia parte, vai, vai! Grazie. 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 Grazie.